La vita è una scalina presa agli altri, tu azzicca, azzicca, senza mai puntata, a volte sbanda, a volte in truppe e sbatte, cert'altro invece c'entra gli riquadri, ogni passito soggioia la mente, e sempre dicevano che c'è fatica, che niente è gratis, è una legge antica, non cambia mica se non fa niente, la scala della vita è una missione che non si sa bene manca a quale fine, tutto sommato però questa invenzione, da che se bieghi, non ti arriva prima, non sai mai quanti sono gli ultimi scalini, non manca quello che ci trovo in cima. Grazie a tutti.